cardinale interroga Don Abbondio. Terminate le funzioni, Don Abbondio, che era corso a vedere se Perpetua aveva ben disposto ogni cosa per il desinare, fu chiamato dal cardinale. Andò subito dal grand'ospite, il quale, lasciatolo venire vicino, signor curato, cominciò. E quelle parole furono dette in maniera da dover capire che erano il principio di un discorso lungo e serio. Signor curato, perché non avete voi unita in matrimonio questa povera Lucia col suo promesso sposo? Hanno votato il sacco stamattina coloro, pensò Don Abbondio, e rispose barbottando: Monsignore illustrissimo avrà ben sentito parlare degli scompigli che sono nati in quell'affare. È stata una confusione tale da non poter neppure al giorno d'oggi vederci chiaro, come anche Vossignoria illustrissima può argomentare da questo, che la giovane qui, dopo tanti accidenti, come per miracolo, e il giovane, dopo altri accidenti, non si sa dove sia. Domando, riprese il cardinale, se è vero che prima di tutti codesti casi avete rifiutato di celebrare il matrimonio, quando ne eravate richiesto, nel giorno fissato, e il perché. Veramente, se Vossignoria illustrissima sapesse che intimazioni, che comandi terribili ho avuto di non parlare. E restò lì senza concludere, in un certo atto, da fare spettosamente intendere che sarebbe indiscrezione il voler saperne di più. Ma, disse il cardinale con voce e con aria grave, fuori dal consueto, è il vostro vescovo che per suo dovere e per vostra giustizia e per vostra giustificazione, scusate, vuol sapere da voi il perché non avete fatto ciò che nella via regolare era obbligo vostro di fare. Monsignore, disse Don Abbondio facendosi vicino piccino, non ho già voluto dire, ma mi è parso che essendo cose intralciate, cose vecchie senza rimedio, fosse inutile di rimestare. Però, dico, so che Vossignoria illustrissima non vuole tradire un suo povero parroco, perché vede bene, Monsignore, Vossignoria illustrissima non può essere per tutto. E io resto qui esposto, però quando lei me lo comanda dirò tutto. Dite, io non vorrei altro che trovarmi senza colpa. Allora Don Abbondio si mise a raccontare la dolorosa storia. Ma tacque il nome principale e vi sostituì un gran signore, dando così alla prudenza tutto quel poco che si poteva, in una tal stretta. E non avete avuto altro motivo? Domandò il cardinale quando Don Abbondio ebbe finito. Ma forse non mi sono spiegato abbastanza, rispose questo. Sotto pena della vita mi hanno intimato di non fare quel matrimonio. E vi par codesta una ragione bastante per lasciare da adempiere un dovere preciso. Io ho sempre cercato di fare il mio dovere, anche con mio grave incomodo, ma quando si tratta della vita... E quando vi siete presentato alla chiesa, disse con accento ancora più grave Federico, per addossarvi codesto ministero, va essa fatta sicurtà della vita, ma detto che i doveri annessi al ministero fossero liberi da ogni ostacolo, immuni da ogni pericolo. O va detto forse che dove cominciasse il pericolo, ivi cesserebbe il dovere. O non va espressamente detto al contrario, non va avvertito che vi mandava come un agnello tra i lupi. Non sapevate voi che c'erano dei violenti, a cui potrebbe dispiacere ciò che a voi sarebbe comandato. Quello da cui abbiamo la dottrina è l'esempio, ad imitazione di cui ci lasciamo nominare e ci nominiamo pastori. Venendo in terra a esercitare l'ufficio, mise forse per condizione d'aver salva la vita, e per salvarla, per conservarla, dico, qualche giorno di più sulla terra, spesi dalla carità del dovere. C'era bisogno dell'unzione santa, dell'imposizione delle mani, della grazia del sacerdozio. Basta il mondo a dare questa virtù.
a insegnare questa dottrina. Che dico? Oh, vergogna. Il mondo stesso la rifiuta, il mondo fa anch'esso le sue leggi, che prescrivono il male come il bene. Ha il suo Vangelo anch'esso, un Vangelo di superbia e d'odio. E non vuol che si dica che l'amore della vita sia una ragione per trasgredire i comandamenti. Non lo vuole ed è obbedito. E noi figli annunziatori della promessa. Che sarebbe la Chiesa se codesto vostro linguaggio fosse quello di tutti i vostri confratelli? Dove sarebbe se fosse comparsa nel mondo con codeste dottrine? Don Abbondio stava a capo basso e il suo spirito si trovava tra quegli argomenti come un pulcino negli artigli del falco, che lo tengono sollevato in una regione sconosciuta, in un'aria che non ha mai respirata. Vedendo che qualcosa bisognava rispondere, disse con una certa sommissione forzata: Monsignore illustrissimo, avrà torto. Quando la vita non si deve contare, non so cosa mi dire. Ma quando sa a che fare con certa gente, con gente che ha la forza e che non vuol sentire ragioni, anche voler fare il bravo, non saprei cosa ci si potesse guadagnare. È un signore quello con cui non si può né vincerlo né impattarlo. E non sapete voi che il soffrire per la giustizia è il nostro vincere? E se non sapete questo, che cosa predicate? Di che siete mastro? Quella è la buona nuova che annunziate ai poveri. La buona nuova, cioè il Vangelo. Chi pretende da voi che vincete la forza con la forza? Certo, non vi sarà domandato un giorno se abbiate saputo far stare a dovere i potenti, che a questo non vi fu dato né missione né modo, ma vi sarà ben domandato se avrete adoperato i mezzi che erano in vostra mano per far ciò che vi era prescritto, anche quando avessero la temerità di proibirvelo. Anche questi santi sono curiosi, pensava intanto Don Abbondio. In sostanza, spremerne il sugo gli stanno più a cuore gli amori di due giovani che la vita di un povero sacerdote, e in quanto a lui, si sarebbe volentieri contentato che il discorso finisse lì. Ma vedeva il cardinale a ogni pausa restare nato di chi aspetti una risposta, una confessione, un'apologia, qualcosa insomma. Torna a dire, Monsignore, rispose dunque, che avrò torto io, il coraggio uno non se lo può dare. E perché dunque, potrei dirvi, vi siete voi impegnati in un ministero che vi impone di stare in guerra con le passioni del secolo? Ma come, vi dirò piuttosto, come non pensate che se in codesto ministero comunque vi ci siete messo, vi è necessario il coraggio per adempiere le vostre obbligazioni? C'è chi ve lo darà infallibilmente, quando glielo chiediate. Credete voi che tutti quei milioni di martiri avessero naturalmente coraggio? Che non facessero naturalmente nessun conto della vita? Tanti giovanetti che cominciavano a gustarla, tanti vecchi avvezzi a rammarcarsi, che fosse già vicino a finire, tante donzelle, tante spose, tante madri. Tutti hanno avuto coraggio perché il coraggio era necessario ed essi confidavano, conoscendo la vostra debolezza e i vostri doveri. Avete voi pensato a prepararvi ai passi difficili a cui potevate trovarvi, a cui vi siete trovato in effetto? Ah, se per tanti d'ufficio pastorale avete, o come non avreste? E come non avreste? Amato il vostro gregge, se avete riposto in esso il vostro cuore, le vostre cure, le vostre delizie. Il coraggio non doveva mancarvi al bisogno, l'amore è intrepido. Ebbene, se voi li amabate quelli che sono affidati alle vostre cure spirituali, quelli che voi chiamate figlioli, quando vedeste due di loro minacciati insieme con voi, ah certo, come la debolezza della carne vi ha fatto tremare per voi.
Così la carità mi avrà fatto tremare per loro. Mi sarete umiliato di quel primo timore, perché era un effetto della vostra miseria. Avrete implorato la forza per vincerlo, per discacciarlo. Perché era una tentazione, ma il timore santo è nobile per gli altri. Per i vostri figlioli, quello l'avrete ascoltato, quello non vi avrà dato pace, quello vi avrà eccitato, costretto a pensare, a fare ciò che si potesse per riparare al pericolo che loro sovrastava. Cosa vi ha ispirato il timore, l'amore? Cosa avete fatto per loro? Cosa avete pensato? E tacque in atto di chi aspetta. Continua il colloquio tra il cardinale e Don Abbondio. Don Abbondio, nella squallore del suo egoismo, resta in imbarazzo di fronte alla precisa domanda del cardinale. Questi allora incalza, facendo presente al curato con molta chiarezza che egli ha obbedito all'iniquità anziché alla carità, trascurando di fare ciò che il dovere gli prescriveva. Inoltre ha inventato dei pretesti per non rivelare il vero motivo del suo rifiuto, a celebrare le nozze di Renzi e Lucia. Il nostro Abbondio, incorreggibile nel suo vittimismo, anziché chiedere perdono all'arcivescovo per la mancanza commessa, pensa con fastidio alle donne chiacchierone e polemizza dentro di sé col suo superiore. Ecco come vanno le cose, egli mugugna. All'innominato le braccia al collo e con me, per una mezza bugia, detta al solo fine di salvare la pelle, tanto chiasso, ma sono superiori, hanno sempre ragione. Finalmente apre bocca. Ho mancato, capisco che ho mancato. Ma cosa dovevo fare in un frangente di quella sorte? E Federico non esita a rispondere. Amare, figliolo, amare e pregare. Il cardinale chiede poi ad Don Abbondio come mai non avesse pensato di informare il suo arcivescovo dell'infame violenza che gli veniva usata nell'esercizio del suo ministero sacerdotale. Il curato ricorda subito i pareri di Perpetua, rivede i bravi minacciosi, pensa a Don Rodrigo e finalmente risponde in maniera strascicata. Gli è perché le ho viste io quelle facce, le ho sentite io quelle parole. Monsignore Illustrissima parla bene, ma bisognerebbe essere nei panni di un povero prete, essersi trovato al punto. Poi si morde la lingua perché si accorge di essersi lasciato trasportare troppo dalla stizza. Allora il cardinale, nella sua ardente carità, cerca di capire la mentalità pavida di Don Abbondio, di scendere al suo livello. Il curato però continua a cercare delle scuse, accusando. Racconta al cardinale un particolare che egli già conosce, il tentato matrimonio di sorpresa incanonica da parte dei promessi sposi. Il superiore lo ammonisce paternamente a non scansare le proprie responsabilità e cerca di toccare il cuore, ricordandogli i doveri della carità e della compassione. Conclude poi il colloquio esprimendo la speranza che il Signore, quando sarà l'ora, la mezzanotte è vicina, abbia ad avere pietà per entrambi. La mattina seguente Donna Prasseda,